Cinque, quattro, tre, due, uno, vedi! Le fitte di otto, non la messa, vai, auguri! Sono Capitan Capitone, voglio augurare a tutti quelli che nel 2017 non hanno avuto niente, a quelli che non sono stati felici, quelli che hanno perso il lavoro, quelli che non lo trovano, tutti quelli che soffrono, un 2018 invece è tutto contrario, chi ne è bellicoso, pieno di salute, benessere e felicità. A Drapoli gli auguri più grandi sono quelli che vincono, non si dice, non si dice. Vi voglio dire che ho avuto una bella storia a casa, è nato un nipotino, l'ho chiamato maschio, cullibali. E di chi è quello che è nato? È nir, come che! Ciao, grazie, ciao, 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 ciao! Di non mordere mai, di essere sempre forti col sorriso, con tanto amore e la voglia di vincere sempre, vincere tutto, scudetto nell'amore, nella gioia, nella salute, di vincere sempre, in qualsiasi modo. È l'anno della vincita, vinciamo tutti, auguri Napoli, vi amo! Tanti cari auguri per un prospero 2018 a tutta la cittadinanza di Napoli, tutti, nessuno escluso. Viva Napoli! Soltà, vincita, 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 vincita! Vincita, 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 v